Una volta l'anno, da 16 anni a questa parte, la Treviso dell'enogastronomia di qualità, della cultura e del sociale si dà appuntamento in uno dei ristoranti più noti della Marca per partecipare alla serata di gala del Premio Radicchio d'Oro promosso dal circuito dei ristoranti del Radicchio. In questa edizione 2014 a fare incetta di premi è stato il mondo dello sport, che ha incoronato atleta dell'anno la giovanissima campionessa paralimpica veneziana Bebe Vio e personaggio del momento il vulcanico allenatore della Sampdoria Massimo Ferrero. Il premio Giovane Promessa è stato invece assegnato al portiere Simone Scuffetta, classe 1996 in forza ludinese, quello per l'etica nello sport ad Alessandro Donati, e un'intera squadra di pallavolo si è aggiudicata il premio DOP alla Trevigianità, un tributo che il consorzio Casatella Trevigiana DOP conferisce dal 2008 nell'ambito del premio Radicchio d'Oro alle personalità di spicco della provincia. Le vincitrici sono le ragazze dell'Imoco Volley di casa al Palaverde di Conegliano. La squadra, nata nel 2012, ha sbaragliato tutti i record di presenze di pubblico della Serie A1, riuscendo a calamitare l'attenzione di 60.000 persone a stagione. Lo sport è appunto, sin da piccoli, insomma, penso tutti abbiamo iniziato magari a provarne più di qualcuno, il volley ci ha appassionate e insomma facciamo un bel mix, ci sono giocatrici più piccole, giocatrici un po' più con più esperienza come me, insomma. E niente, giochiamo a Conegliano, la società appunto c'è da 3 anni, è una bella realtà perché riusciamo a attirare molte persone, il pubblico è sempre più numeroso anche quest'anno e siamo molto contenti di questo. È un progetto nato grazie a 2 famiglie principali, anzi a 3 famiglie, la famiglia Maschio, la famiglia Polo e la famiglia Garbellotto, che 3 anni fa si sono buttati così dal niente in questa avventura che è la pallavolo e appunto uno dei marchi fondamentali e dei legami fondamentali che abbiamo è quello del territorio e il premio di oggi rappresenta al meglio, insomma, la filosofia della nostra proprietà. Sono trevigiani veramente doc e ringrazio questa sera di essere qui con noi, di accettare questo premio come Trevigiani Doc. Ringrazio anche le loro aziende che li stanno sponsorizzando, perché avere una squadra composta di così tanti giovani credo non sia facile, e giovani che comunque, come questo che ho qui alla mia sinistra, si impegnano su questo sport, veramente mi riempie il cuore. Io che sono anche nonno, e che spero che in futuro trovino dei ragazzi che possono tirarli su con forza, perché quello che abbiamo bisogno di gente sana. Per avere gente sana c'è bisogno dello sport. E chissà che la Casatella non possa essere presto inserita nel menù di queste campionesse. Nella dieta del campione c'è la Casatella? Allora, secondo me sì. Comunque, diciamo che nel menù pre-partita, insomma, quindi quello in cui dobbiamo stare più attenti, c'è la mozzarella, quindi secondo me la Casatella ci sarebbe e come. Cercherò di proporlo alle mie compagne. Il settore lattiero-caseario ha rivestito un ruolo importante durante tutto il corso della serata. Al presidente dell'Aprolav, Terenzio Borga, l'onore di premiare Don Luigi Ciotti nella categoria Impegno Civile e Solidarietà. L'emozione che ho avuto nel premiare Don Ciotti sia stato qualcosa di incredibile, non me l'aspettavo, non pensavo di essere di persona di fronte a una persona, a un uomo così importante, a un uomo con la U maiuscola, a uno che tutti i giorni sfida la mafia, sfida il malaffare, a una persona che dovrebbe essere un esempio per tutti noi italiani. Siamo orgogliosi di essere qua con lui, siamo orgogliosi di aiutarlo con i nostri formaggi, perché alle sue associazioni andranno donate anche delle forme di formaggio, quindi un altro modo di fare forme di solidarietà, le nostre forme a supporto di chi aiuta le persone più deboli. Con la sua associazione libera, Don Ciotti si occupa da anni di sensibilizzazione e contrasto al fenomeno delle mafie, sempre più interessate anche alla ricchissima partita dell'agroalimentare. Solo a Roma oltre 50 tra ristoranti, pizzerie sequestrati e confiscate alle mafie. La mafia rischiamo di trovarcela in tavola perché loro seguono molto, hanno molto denaro liquido, in questo momento di grande crisi economica e finanziaria loro investono nella filiera dell'agroalimentare e quindi è una riflessione più ampia che deve essere fatta con molta umiltà ma anche con molta forza. Tra i premiati anche Oscar Farinetti, Alessandro Marzo Magno, Aldo Cazzullo e Lando Buzzanca. L'artista siciliano, in accordo con la conterranea Miss Italia 2014 Clarissa Marchese, non ha mancato di dichiarare la sua passione per il fiore d'inverno, principe della serata.
Mio padre è un ristoratore, per cui lo utilizza spesso e sono anch'io un'appassionata, quindi sono molto felice e lieta di essere qua stasera. Il radicchio è una cosa che è preziosissima perché io tutti i giorni mangio il radicchio rosso spadellato. Mi viene voglia di buttarmi in queste cose enormi di radicchio e morire là dentro, perché mi piace moltissimo. Ha un sapore strano ma dolce, cioè, che ti innamori del cosa, capito? Come se fosse una bellissima signora.